Ciao! In questo video analizzeremo le finestre di Blender, il ridimensionamento, come chiudere ed aprire una finestra. Anche se l'argomento può sembrare banale, ho pensato che sia doveroso dedicarci alcuni minuti per consentire ai nuovi utenti di sentirsi a proprio agio in questo ambiente, vista la mancanza delle icone per chiudere, minimizzare e massimizzare le finestre. Come prima cosa andiamo a duplicare il workspace Video Editing, che useremo per fare i nostri test, e ricreando un ambiente personalizzato. Facciamo quindi clic sul segno più e scegliamo Duplicate Current. Facciamo doppio clic sulla scheda e lo rinominiamo a piacere per poterlo facilmente richiamare in seguito. Per rendere la cosa più comprensibile, andrò ora a chiudere ogni finestra. Per chiudere una finestra, posizionare il cursore del mouse nell'angolo e quando si trasforma in una croce, fare clic sinistro e trascinare tenendo premuto. Questo farà apparire una freccia che indica quale delle due finestre andrà ad occupare lo spazio dell'altra. Quando siamo sicuri, rilasciamo il pulsante per accettare la scelta. Non è possibile chiudere una finestra su un'altra che non abbia la stessa dimensione. Ogni finestra ha un editor type, questi quelli disponibili. Per creare una nuova finestra, portiamo il cursore del mouse nell'angolo e quando diventa a forma di croce, clicchiamo con il tasto sinistro e trasciniamo. Posizionando il cursore nel bordo tra le due finestre, possiamo ridimensionarle. Nel momento in cui andiamo a salvare il progetto premendo Ctrl più S o dal menu File Save, andiamo a salvare anche le impostazioni dell'interfaccia. Chiudiamo Blender e alla successiva riapertura del progetto salvato ritroveremo le impostazioni personalizzate delle finestre. Se invece apriamo un nuovo progetto, la disposizione delle finestre che verrà visualizzata è relativa all'ultimo salvataggio effettuato da File, Defaults, Save Startup File, nel mio caso questo. Ora andremo a ricreare l'ambiente di default Video Editing. Se desideriamo ritrovare questa impostazione all'apertura di Blender, è sufficiente scegliere dal menu File la voce Default Save Startup File. Alla riapertura Blender ci presenterà il setup precedentemente salvato. Per ripristinare invece le impostazioni di default, dal menu File, scegliere Default Load Factory Settings. Quindi da menu File, la voce Defaults, Save Startup File.